Reperti chiusi da anni in un deposito. Il Centro Studi Storici di Mestre continua a sperare di trovare posto in un museo che racconti anche il passato della città. Luca Colombo. E noi siamo andati con la soprintendenza, la compianta dottoressa Ravagnan, mie due studentesse di conservazione dei beni culturali, e abbiamo in qualche modo eseguito questo trasporto. Sono a Mestre, ma non si possono vedere se non così. Ossa, vasellame, frammenti di statue, stemmi, iscrizioni. Roberto Stevanato, presidente del Centro Studi Storici di Mestre, sfoglia un album di fotografie, non molte, scattate almeno una quindicina d'anni fa con il trasferimento dei reperti, centinaia, da 3 depositi distinti a un solo magazzino comunale in uso alla Soprintendenza per i beni archeologici del Veneto. C'è una perizia sull'edificio e la vicenda riaffiora. Prima ancora li aveva custoditi Giuseppe Urbani de Geltof presso la scuola d'arte in cui insegnava. Materiale di varia provenienza, da cantieri di Mestre, forse dallo scavo romano e preromano del 50 a San Bruson. Fin dal 56 de Geltof immaginava un museo della storia di Mestre. M9, progettato dalla Fondazione di Venezia, guarda al Novecento. Siamo riusciti a ottenere, con l'ultima giunta Cacciari, 2 indirizzi di giunta in cui la giunta si impegnava a creare la Casa della Memoria presso la ex scuola De Amicis, ma sono rimaste solo buone intenzioni. Il Centro Studi Storici di Mestre ha compiuto mezzo secolo. Dal 95 è a Villa Pozzi, nella periferia disseminata oltre la tangenziale. Con Venezia è uno specchiarsi nella stessa sensazione di attese deluse. I precursori del centro, riuniti in associazione civica, scrivevano: «Siamo rimasti noi soli, gli illusi, a pensare che anche Mestre possa diventare una città, se non migliore, almeno come le altre». 1960.